Hey, nothing you can say, because it's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take what's mine Ah, si è fatto ammazzare Morto? Si, è riesteso, non so dove è il compagno E' sopra steso Merda, mi ha visto E' quello che stava costruendo? Ok Stavano qui due facendo delle robe, ma Si, si La feca è blu, buongiorno Rimani un attimo in alto finchè non lascia Sono tipo due sulla montagnola Nord-Est 58 Stanno salendo Non l'hanno neanche visto probabilmente No Cazzo stanno fa Ancora un po' io li butto giù Niente, ci ha pesato qualcun altro Scaroro Ah no, il beverone c'è tutto Stanno combattendo sopra là, sono in quattro Sono arrivati No, ma è qui sotto che resta infatti Con l'accrocchio io li vedo, ma non capisco dove sto Sta tornando qui, eh E sa che mi ha sentito Ho ancora bende Ho un medicoid Ce ne sono ancora Mi hanno abbattuto un albero No, no, ma non li sto gnocciando Però lui sta venendo verso di noi, si Si è fatto un male cane cadendo Boh Ce ne sono altri due là davanti Vieni di qua, vieni di qua Eccolo Oh, caponello Addirittura cecchinato Sti cazze Stanno sparando al mio corpo per terra Si All'ulto stanno sparando Ma tu non si sa mai che prendono vita Io so Eccoli là Ciao belle Io vi ho fatto il danno E ora non me ne frega più niente di te Se l'ho visto Sotto Eh, andate sopra, andate sopra Dai, da bravi Che così quelli là che pensano che io sono ancora là sopra Attaccheranno voi Guarda lì, guarda lì Genio, genio puro Contro la morte adesso Mi aiutiamo anche Si, si approfitta Ne sarebbe cazzo duro Che bordello Ancora morto nessuno Dove è esploso? Non ci arrivano purtroppo No, la zona Infatti Il cazzo non c'è più nessuno Era quello che stavano arrestando Probabilmente Devo farlo uscire perché lui ha Ho un beverone Porca non da dentro Sei uno stronzo Sono fottuto pezzo di merda C'è anche il medico Eh, lo so Adesso lo prendo No Ho un ultimo tentativo Vabbè ci ho guadagnato Il lanciare a zero Vabbè sì Non mi vedrà nessuno In mezzo a questi alberi Addio Sì Cherebbe se poi restano in quattro Se essere stati in tre E' dura poi Vabbè però che c'è Lanciare anzi Quindi Vatti fare l'approvvigionamento Lirebbe Eh ma ho paura Dove sinistra Che cazzo di sci-fi Che cazzo di sci-fi Corca puttana Tutti qua Sì Ci lo salgo Ora T'ha buono Sono in due Computi diversi Dov'è? Per essere lì sotto Secondo me Lo spazio a sinistra Qua? Dove c'è il mattone Lì Sono meglio Ecco lì Cazzo di sci-fi Cazzo di sci-fi Madonna mia Che cazzo è successo Mamma mia Cazzo è successo Oh Gesù Cristo Grazie per aver seguito il video Se vi è piaciuto Vi ricordo di lasciare un mi piace E di condividere Inoltre se non siete ancora iscritti Vi ricordo di iscrivervi Qui sotto E Noi ci vediamo alla prossima Ciao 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 Ciao